naufraghi perduto nel tuo labirinto guardi la rete che imprigiona i giorni come i pesci del mare non sei quello che eri in quest'immaginario mondo d'acqua si spezzano le luci della notte fendono le onde alla ricerca di naufraghi sperduti come le voci che salgono dal profondo del mare come la tua voce che chiede aiuto e non raggiunge chi attraversa il mare in questa notte d'estate nessuno si fermerà ad ascoltarti è troppo tardi in altri giorni non ti eri fermato a raccogliere i naufraghi avevi fretta di raggiungere la terra e non ti sei voltato indietro grazie grazie a tutti